Al Sistina per il tour della straordinaria Patti Pravo. Naturalmente uno si sconcentra truccandosi e sistemandosi, dopo ci si scalda un po' la voce, e ci si veste e si va. Se perdo te, cosa farò? Io non so più restare solo. Raccontare Patti Pravo è piombare nei capitoli straordinari della canzone italiana. Diva sì, ma non per tutti. Libera, ribelle, sensuale come la sua arte. L'artista veneta fa brillare il palcoscenico, stavolta quello del Sistina di Roma, dove manca da più di 10 anni per il tour Minaccia Bionda. Più di un concerto, un film sulla sua carriera che dura da 55 anni. Album, canzoni, incontri raccontano la filosofia di un'artista entrata nella musica per divertimento, diventandone la stella assoluta. Quasi 2 ore di spettacolo tra aneddoti e ricordi con l'amico Pino Strambioli. Esplodono nei successi, opere d'arte senza tempo. Siamo riusciti a trovare una registrazione del Piper. C'era anche Luigi Tenco, c'era Boncompagni, Arbore. Ma è stata veramente la prima volta che io arrivai lì. Infatti mi girai e alzai le spalle. Come dire, a me che mi frega. Dal Piper al Sistina, dagli anni 60 al nuovo millennio, con oltre 100 milioni di album venduti, il suo segno profondo impresso nella storia della musica. Per lei hanno scritto solo i più grandi, da Paolo Conte a Gino Paoli, da Bruno Lauzi a De Gregori, Vasco Rossi e Fossati. Immensa Patti Pravo, in scena per insegnare che la libertà non è trasgressione, ma poesia.